Sole femmine di 3 anni, questa settima corsa dall'Arcoveggio, Fender Bay, Fernanda, Flying Big Lakshmi, First Lady VF, Felixia in seconda linea, Franca Daghi, Febe SL, Sri Lanka Jet e Fallaci di Casei, favori netti per Fernanda numero 2, macchina che accelera, Fernanda veloce mentre c'è l'errore di Fly Big Lakshmi. Numero 3, Fly Big Lakshmi, squalificato. È rimasto al palo praticamente Fender Bay che sbaglia, cioè che è lontanissimo. Intanto in seconda posizione si è inserita Febe SL direttamente dalla seconda linea. Poi le altre a seguire sono rimasti praticamente in 4 dopo 250 metri di gara, perché quasi tutte sono incappate in errori o qualche anche intralcio. Tanto Fender Bay insegue nella posizione di coda, non in terza posizione come scritto nel display, e vediamo il passaggio ai 600 metri intanto in 47,9 con Fernanda che continua a guidare, seconda posizione per Febe SL, in terza lungo la corda c'è il numero 9 Sri Lanka Jet, mentre viene via ora in terza ruota Fender Bay che è contratta da Felixia. Cavalli al completamento del chilometro, cavalli all'esterno non riescono a progredire più di tanto, 1.18,8 intanto per i primi 1000 metri di gara, Febe SL si mantiene in seconda posizione, poi Sri Lanka Jet, Felixia e Fender Bay percorsi esterne, siamo a 450 dalla conclusione, accelera ora la favorita Numero 10, al Fallaci paletto di dei Casei, 400 finali, squalificato. il parziale in 14,7, rimane lì a contatto Febe SL, poi Sri Lanka Jet, quindi Felixia, mentre retrocessa Fender Bay, retta d'arrivo con Fernanda che si presenta in netta evidenza. Fernanda in vantaggio ai 100 finali, viene a concludere facile, mentre Febe SL è ancora buona seconda sul traguardo e precede Sri Lanka Jet che a sua volta precede Felixia. 1,16,5 ma 29,5 chiudere, 30 di penultimo quarto, 59,5 per gli ultimi 800 metri. La vittoria per Fernanda e Manuel Pistone. Il training è di Andrea Sarzetto per la scuderia Lagunare, vittoria netta, facile come quella di Padova all'ultima uscita, 2 su 3 per Fernanda. Dopo lo sfortunato errore del debutto viene a concludere facile in percorso di testa anche oggi come a Padova all'ultima uscita. Fernanda, Manuel Pistone, Andrea Sarzetto.